Siamo a Venezia, la città più bella del mondo. Ma questa bellezza non deve essere una bellezza sterile, dobbiamo farla fruttare di nuovo. Un teatro fatto dai cittadini per i cittadini è quello che nasce nel laboratorio proposto dallo Stabile del Veneto al Goldoni di Venezia. L'utopia, il tema dell'anno, quanto mai attuale per i 30 partecipanti. Corpo, voce, emozioni, per far immaginare la città che vorrei a chi la abita, per cogliere, attraverso l'arte, nuovi riflessi di vita, oltre la Venezia trasfigurata, ora, ma non solo, dalla pandemia. Io credo fortemente in questa utopia che una città possa proprio ripartire da qui, da una comunità di persone transgenerazionali, dai bambini ai vecchi, che decidono di mettersi in cerchio e attraverso il teatro ripensare tutto e riscrivere la città. La mia utopia per Venezia è popolarla di artisti di strada, perché manca la musica, mancano i mangiatori di fuoco, mancano i funamboli, cose che io sono abituata a vedere a Palermo, Roma e Siviglia. Io gestisco servizi per l'infanzia, più utopia di questa, di pensare a una città fatta di bambini, che meraviglia sarebbe. È la tua utopia che porti in scena? Sì, assolutamente sì, che si riempia come un teatro vuoto. A maggio, lo spettacolo. Una grande performance evento qui al Teatro Goldoni che restituirà alla città e alla cittadinanza l'idea dei cittadini su Venezia 2070. Io vorrei vedere le palle piene di librerie e di pasticcerie, ne hanno già tantissime. Bene, aiutiamo anche loro.